Salve ragazzi, bentornati in questo episodio di Card Play che abbiamo visto nei commenti che vi piace tanto e proprio per questo ci siamo rimessi le stesse maglie che usavamo negli scorsi Negli scorsi Card Play Ragazzi, avremmo potuto indossare le maglie di quei due sul server e non vi sareste accorti di nulla ma siccome noi siamo persone oneste e soprattutto trasparenti No, la realtà è che angelo di cambiarci perché siamo stani È una settimana che siamo vestiti Vai Quindi, che devo fare? Dobbiamo, ah, dobbiamo decidere Tieni Più due No, ripesca Tieni Uno Eh, sicuro Madonna Ho fatto nove Sei il mazziere Smazzo io Allora Io ho già mischiato un pochino, rimischia anche tu Sono sicuro che la carta personalizzata dell'altra volta l'avrà fatto rita in un sacco di persone ma è arrivata troppo tardi È arrivata troppo tardi Questa volta la carta personalizzata Vesci di sempre tu perché tanto Allora, ogni volta che si tira bisogna cantare un pezzetto di una canzone di Claudio Baglioni Che cazzo le conosce le canzone? Che cazzo le cazzo le cazzo le cazzo le cazzo le cazzo? Non mi ricordo niente Che è? È un tuo problema culturale con i sui Baglioni Guarda che ti faccio cantare Masini se non... Beh almeno una la so di Masini Ci straicano Ma però Baglioni è meglio È più rappresentativo secondo me Cosa ci fai? Mezzuna tutta Proprio Baglioni in Baglioni Allora Uno, due, tre, quattro Vi ricordiamo? Cinque, sei Che c'è il link in descrizione Che se voi cliccate Noi ci date un sacco di soldi Tre, quattro, cinque, sei Eh sì, ma proprio assai Cioè dovete comprare Dovete farlo nell'arco di 24 ore Sennò Amazon non le conteggia Piuttosto mi è capitato un sacco di bastoni Ma non... Tutto il cazzo sta carta di merda Però così loro non vedono Ecco adesso vedo Ta Ta Bravo Hai visto? Sapete che cosa ho fatto? Questa è la mossa del... Del giaguaro Due Due verde Due verde Due verde anch'io Abbiamo anche tanti nuovi giochi lì fuori Facciamo giallo Che si mischia tutto Giallo? Eh sì Non mi ricordo se sta prima o dopo Di chi? Questa... Quella carta è deleteria Ma sai proprio Tutte le becchi sempre una in più Ma è assai deleteria Perché io stavo messo bene C'ho tre carte Prima non dice una cosa Ho detto verde? Sì che cazzo hai detto O giallo? Che cazzo ho detto Giallo non mi sa Non mi ricordo Verde Verde? Tanto giallo verde è uguale Io dico blu Sei un pezzo di un letto schifoso Di tutte le carte Passo Passo Eh passo Io spero che si vedano queste carte Sì sì si vedono Metto anch'io Blu Blu Sempre blu Blu Niente Pesco anch'io Arca puttana ne ho prese due Ok Tu sei la carta prossima Ma è quel cazzo Eh ma non l'ho fatto apposta La metto qua in mezzo Giusto? Eh? Giro Giro Uno Questo faccio come me la scopa Capito? Giro E uno Uno Prenditi questo Pure te Dai calmo lì Due E tanto lo sai cosa Salta il giro Uno Pitten e due E salti il giro Dai Pizz Dicevamo Pittsburgh è una città Che sta vicino al Canada Mammi ta One E two Ecco qua Così va bene Allora Tocca passare No Devi passare Ok No devo passare perché mi date più due Ok Quindi mo tocca a te Non avevo niente da mettere Blu non c'è No quindi ho pescato E quindi niente Però potrei anche mettere adesso E se pescate le ho messo me Posso mettere Ti è più due Le abbiamo mischiate benissimo Vai Ho saltato il giro perché c'hai No Allora fa uno Eh Aspetta che qua la devo giocare Tatticamente Perché non voglio che tu vinca Pio c'è un giocco di carte Tu Peccato che non è uscito il baglione Tiè Mi hai dato un divieto Non posso pescare Tiè E tocca a te Devo pescare Meno male Niente Devo passare Addirittura devi pescare Che miseria Niente passo Devo fare anch'io il passo Ma già già giù Quattro è messo Ma la vede tu No ho pescato perché non potevo buttare niente Quindi niente Credo Niente Niente Porca di una gran troia Madonna Niente passo Non posso fare niente Non si stanno a fare Niente Niente Ma come niente Ma veramente Sono finiti i verdi Oh oh Vai Cinque Oh finally Allora tieni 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 Un cinque Devo pescare Niente Cazzo Cazzo Tiè Ok Allora che ti faccio uscire gli occhi Adesso possiamo Tieni Uno Tieni Mi tocca a me Guarda tu Quindi niente Quindi il rosso non ce l'hai Abbiamo appurato questa cosa E lui il rosso non ce l'ha Pescato ma ci faccio cazzo E niente Iniziamo Finché non troviamo Ah vedi Carta di merda Posso buttarla Dai facciamo Blu Ok Ok Però prima fammi buttare la mia Uno Ah non hai detto uno Che significa quando non dici uno Se si dimentica di farle Viene colto sul fatto Prima di inizi Doveva pescare due carte Quindi ma dovevo pescare due carte Due carte Non so perché hai buttato Uno Uno Oh zero Bravo hai vinto Guardate che culo che c'ha C'ha sempre la carta giusta Alla fine Comunque ragazzi Questa è stata molto appassionante Come partita Si è più lunga Di quella precedente Piena di colpi di scena Perché ci sono stati ribaltoni E non so perché le carte abbiano Comunque Noi aspettiamo sempre I vostri commenti Perché secondo me Mi sono piaciuti molti i commenti Dell'ultimo video Ragazzi ci avete Incoraggiato a proseguire Assolutamente Assolutamente Noi Allora aspetta Sono 9 minuti e 27 Oh per arrivare a 10 minuti e 0,1 Cantiamo un baglione Cosa ci fai Passerotto Non andare via Senza i tuoi C'è il cacciatore No Senza i tuoi Capricci che farò Ci vediamo al prossimo episodio Durerà 9 minuti e ci mandate un secondo Non me ne fotte una sega Scusa se la colpa è Porco daos Durerà 10 minuti e ci mandate un secondo